Io sto guardando da lontano, io ho paura Lo vedi quel blocchettino d'acqua? Sì, centrale Facile no? Ci lanciamo nel vuoto tutti e tre? Vai, tre, due, uno, via Vai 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 Ciao a tutti ragazzi sono Gongs Vito e benvenuti in questo nuovissimo video Oggi siamo su Minecraft in una mappa molto particolare E non siamo neanche da soli Oggi siamo in una Lucky Block Run Ovvero un percorso ad ostacoli dove dovremo prendere delle Lucky Block E poi darci fastidio tra di noi E sono con Steph e Fere dei Two Players One Console Vi lascio al video e vi giuro che riderete tantissimo per tutto quello che ci è successo in questa run Chi vincerà questa gara? Eh non lo so È molto combattuta Non te la faccio vincere L'unica cosa che possiamo sapere è che è tipo infinita Quindi sarà una di quelle robe che non finirà mai E sono abbastanza preoccupato Io direi di partire con calma Partiamo lenti così tastiamo il terreno Poi piano piano iniziamo ad accelerare e parte la vera e propria gara Io vado Ho trovato una cetta di diamante Io ho trovato una pala di diamante Io ho 8 TNT 8 TNT? No Ale Ale Calma Siamo amici giusto? Sì Ci vogliamo bene Siamo tutti tranquilli Io vi lancio una cosa che ho trovato Cos'hai trovato? Obsidian la stavo tirando addosso a voi Ma un momento ho trovato due selle Ma non ci sono animali Oddio Cosa ve le faccio? Aiuto Fere? Sono intrappolata sott'acqua Adesso che devo fare? Che succede? Voi una mano Il problema è che non posso passare qui Ce l'hai fatta? È tutto in obsidian Mi sa che è incastrata Sì non posso rompere niente Già Mi sa che morirà affogata lì dentro Già Già mi dispiace Io ho voluto bene Meno una Noi andiamo Stef Sì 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 andiamo andiamo Ok Ma aspetta Fere è tornata? Sì sì è lì all'inizio No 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 Che succede? Una witch con pipistrelli Aiuto Oh mio dio Altro che Batman Questo è peggio Vi prego Stanno arrivando da me i tuoi pipistrelli O li uccidi O non so Aspetta forse Forse posso arrivare da te Muoio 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 Non posso salire Sono caduto Dove sono finita? Sono in una fortezza di Lucky Block Oh mamma mia ho trovato un baby per i niki Come? È troppo carino Sono io minuscola Ma lo posso prendere? Allora andiamo a vederlo? Eh possiamo muoverci da qui? Sì sì guarda basta fare così Eh no John è vero Dovevamo prendere i cubi Vabbè io ce l'avevo ma sono caduti È vero è piccolissima È piccolissima Che figata Ma aspettate un attimo Si può ammazzare? No No non si può Sì Ma l'hai distrutta Hai preso la mia testa Sei una persona terribile Io sono pieno di fiori adesso Però c'ho un arco Sì era pieno di fiori di sotto Ma no aspetta Pensavo fosse lei Oddio Io me ne vado No è bellissimo E' ora di fare un po' di gara Su facciamo i seri Oh mio dio non l'avete capito C'è un tizio C'è uno scheletro a cavallo Che succede? No no Mi hanno buttato di sotto I vostri ragni maledetti Ragazzi Uno scheletro a cavallo Con un cavallo scheletrico Che lancia frecce Infatti sono morto No per niente Dai ho la spada di diamante Perché devo cadere? Mi riprendo dei blocchi Anch'io Mi sono preso 64 Un po' di cibo anche C'è uno zombie che è stato accaduto a Ferenica Dove facciamo? Non lo so Aspetta ho un'idea Un'idea Uccidiamo tutti i mostri Basta Ah buona idea Eh sì Così se li uccidiamo Ragionna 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 Almeno riusciamo a tornare In qualche punto decente Sennò qua non si continua C'è un problema però Non muoiono Come non muoiono? No non muoiono Non funziona? Continuando a premere il tasto all'infinito Ma qui non muoiono Ve lo dico Dov'è Ale? Io sono qua davanti Sto venendo a darvi un regalo All'ultimo bloc C'è Sono caduto di nuovo Non ci credo Ma faccio schifo Cos'era il tuo regalo? Un paio di mele dorate Due a testa Era anche gentile Pensavo fosse qualcosa di brutto No no Questa volta volevo fare il gentile Anche perché siamo solo all'inizio Ale Dimmi Guarda la mia zona Dove sei a destra vero? Ma che cosa è quella cosa? Fere guarda a destra Guarda a destra Sedi su un punto alto Io non lo vedo Sono già un punto alto Girati intorno Fidati che se guardi bene Ah no è talmente lontana Che non ci vediamo Io sono talmente lontana Sì sono andata a tutti Può cadere questo zombie per favore? Vengo a darti una mano? No tranquillo Tutto bene Ok C'è uno zombie gigante Gente che spara fuoco Sto bene Io non so se aprire questo È una vita di tranquillità Un coniglio assassino Come fate? Ah bisogna fare il parkour Per salire poi E qui sì Io uso i blocchi Ok ce l'ho fatta E sono caduto Dov'è? Dov'è? Fere? Qui giù Dov'è? Sto facendo una specie di labirinto Perché sono in un posto No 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 TNT TNT Ecco il rumore Devi vedere quanta linea è arrivata Sono salvo Credo che ti è giocato la strada però Vero? Per fortuna mi ero ripreso altri blocchi Silverfish? No cos'è questa storia? Ragazzi c'è un problema Molti silverfish E io gli stavo facendo la strada per arrivare da me Ah beh buono Eh sono miei Li evocati io Dannazione Aspetta aspetta che mi devo fare Eh ma ce l'ho addosso E non sono solo silverfish Io sono arrivata al primo checkpoint Io sono caduto Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Così finalmente Quando morirò non dovrò tornare fino all'inizio Ale ci sta massacrando Sì ho notato Io di nuovo al checkpoint all'inizio Su serio? O dobbiamo continuare qua a perdere Non può vincere lei Eh sì che posso Sto vincendo Sì sì certo Non c'è gusto se siete così Ho avuto paura di quell'esplosione C'è un silverfish davanti a me Non riesco ad ucciderlo Dai deve morire Io e lui siamo allo stesso punto più o meno Sto arrivando C'è un silverfish che se mi fa cadere Che culo che culo Ah vi vedo Vi vedo Ciao Pele Ma quanto sei bellissimo Sì però nel posto di Ale Eccomi C'ha un piccone Non è che droppa anche il piccone Ale Dimmi Ho trovato A parte che ti ucci Che succede? Hai capito Allora senti un po' A me serviva un'armatura Non ti dovevi permettere Mi serviva un'armatura Tu mi hai ucciso Chiaro? Allora Non toccare mai più i baby Anch'io sono arrivato al checkpoint Voi ci siete? Sì Io sì Mi sto aspettando da due ore Qui tutta sola Di correre Pronti? Ok sono arrivato all'acqua anch'io Basta tenere premuto spazio E continui a nuotare Senza cadere E poi come fai? E poi c'è un punto Un pochettino più vicino Da cui scendere E ce l'ho fatta Ma porca miseria Vai il ferro è rimasto indietro Andiamo Ale Vi odio Io vi ho aspettato però Eh ma adesso è la gara I pisteri di una strega Sono caduto Io devo scappare Anch'io sono caduto Non vi aspetto più Ok adesso è l'invantaggio Cioè si è rigirato il tutto In due secondi Esatto esatto Perché così con i lucky block Andiamo Nell'acqua Nuota veloce Nuota veloce Ti sto raggiungendo Ti sto raggiungendo Ma chi è che stai raggiungendo? Ma vinco io Ma io ho una strega davanti Nel mio tratto L'ho schivata Non ho più niente Per fare i punti io Mi dispiace Addio Ok sono morto un'altra volta Però questa volta ho preso i blocchi Perché qua non posso farlo Senza saltare Ok Ale guarda la mia Anzi vieni nella mia zona Aspetta Quello è un lucky block gigante Con una leva? Non l'ho capito Ho paura di premere la leva Vado Vai Fa paura Ale scappa Che avete combinato Io sono lontano Cioè sei vivo Ok Non ho male Però più che altro Mi preoccupa Veronica Perché c'ha uno zombie un po' grande Un po' come quello che avevi tu prima Lo sai Non rompere il mio Che state combinando? Ah te lo prendi tu il creeper sovraccaricato No no è tutto tuo È tutto tuo Tutto tuo Io devo correre Devo muovermi Ok Devo riuscire ad evitarlo Dai no È esploso È esploso Perché che succede? Allora Un creeper fortissimo Che ho fatto comparire io Ierzone è esploso Dai Peggio per te Il sant karma questo Ma non è possibile Perché ho aperto il lucky block gigante E ho tirato quell'accidenti di leva? Ah sì Ci sono già cascato anche io Perché Pensavo fosse una bella cosa Invece mi ha fatto esplodere Io e Veronica siamo più o meno allo stesso punto Sergio è molto molto più avanti Questo potrebbe essere un problema Sì Il problema Raga Ma continuo a cadere Ho una colonna di maiali nella mia zona L'ho vista L'ho vista No vabbè un altro zombie gigante Vuoi cadere zombie gigante? Por favor Mi dai fastidio qua Sei ingombrante No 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 La lava no no Perché? Io continuo a cadere C'è un disastro Perché? Il mio percorso Anche il mio Adesso è completamente bucato Mi è capitata una prigione con la lava E sono molto bruciato Mi dispiace Cioè forse non mi dispiace Però va bene dai Io spero di avere almeno un piccolo posto Non posso passare Devo farmi un ponte gigantesco Ah grazie per il ponte No io continuo a morire Perché è un disastro la mia zona Quindi essendo morta prima Non riesco a rifare tutto il percorso Perché c'è troppo disastro in giro Non fa Qua abbiamo un furbetto Che mi sta rubando le armi No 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 Ti prego non mi far cadere Ti è andata bene questa volta No sono caduto Come sei caduto? Sì mentre scappa a posto un scivolato Quello è colpato Non ti ho buttato io Lo so Oh mio dio Vi supero Vi supero assolutamente Cosa vuol dire? Ender Pearl No Ah li ho trovati anch'io prima E li ho usati un sacco Ecco perché eri velocissima tu Eh sì Secondo me siamo vicinissimi al checkpoint per di più Eh lo spero Perché sta diventando stressante Tu la vuoi una? Chi? Tu Io sono nella tua zona Ma le c'è guardo Vedete? Questa è stra in alto Ah sì ciao Sì io continuo ad andare Adesso sono quella per avanti Grazie all'ender Pearl di Alex Siamo tutti alla pari Togliete la gentilezza e diventate cattivi Ve lo dico Dov'è sto checkpoint però? Non lo so Io sto continuando ad andare avanti e non vedo niente Lo so quanto è lungo Non è possibile Ok Allora Aspettate un attimo Devo fare una cosa Che la devi fare? Ok No niente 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 di cattivo C'è il checkpoint Oh mio dio Oh mio dio Corri Oh cavolo No no non adesso Preso il checkpoint No l'ha preso No Ale guarda di quanto Eeeh Di pochissimo Ti sto odiando C'è lo zombie Aspettate ce la faccio Dai facciamo così Io uccido tutti i mostri nella mia zona Anche io Anche io faccio Basta Devo riusciderli C'è il cavallo Maledetto Che succede? C'era il tizio col cavallo Che sparava frecce Sta bruciando per fortuna E' morto Una cosa Ale Spero che non arrivi qua Dimmi Tieni L'ho fatta cadere Meno male Ci ho mancato pochissimo Ti ammazzo No dai ma mi esco Eh cosa Cosa sta succedendo a voi due Non capisco Guardami in basso Guardami in basso Sono giù Ci sono delle ragnatele con la lava Io che brucio Mi vedi? Ah che bello Io che ti stavo per venire ad uccidere Il karma mi punisce oggi In automatico Appena faccio una cosa brutta Vengo punito Non è possibile Adesso vado pure a Fere Dimmi Sai quando una sfiga Si Si chiama gongs Sai perché? Oppure Fere Perché Steph Trova questa Non ci credo Eh L'ho detto Io avevo la spada Ti giuro Che ti sto maledicendo Ti stavo mettendo La mia fila di maiali Ah no la coperta È il lucky block gigante Io la vedo Io la vedo Ma che sta succedendo Nella tua zona Non lo so Ma di chi è quel lucky block gigante? Mio Non lo so Lo apro Sarebbe meglio non premerlo Vero? Ma Ah si ok c'è la fine Ti aiuto Meno male che ho premuto shift Stavo per cadere Ale C'è un guardiano Tutto tuo Eh che ha preso a te però Sì mi sai si Mi so No Che succede? Il danno dell'ender Per il mio ucciso No Anche me hai capito tu prima Che tristezza Ma siete tristissimi Ok devo aprire questo lucky block Ne sono sicuro Un altro Facciamo una cosa intelligente Io mi faccio di nuovo il ponte E mi sposto Ok Cos'è questa cosa che mi ha perso davanti? Che succede? Io Un attimo che cambio visuale Ah ma mi sta pescando questo Vedevo qualcosa che mi arrivava davanti Non capivo Non vedo niente Dai No No Ha funzionato Ti hai combinato L'ho prescato L'ho prescato Dove siete finiti? Io sono super avanti Mi sa Eh lo so Questo mi ha fatto cadere tre volte Al percorso di cactus Al percorso di cactus Al percorso di cactus Ma neanche sapevo che esisteva Pere Ahia che male cactus Eh sì che male che male Però tu vai avanti Noi siamo indietro Perché c'è la gente che ti butta giù Tutto il tempo Boh Eh sì Ma senti un po' questo Steph Allora ti ho visto di sopra Cosa stai facendo? Ti sto facendo un regalino No cosa stai facendo? Dimmi che non è TNT No no Non è un TNT Sicura? Sì Sicuro? Allora Ma a me è esploso tutto Non ci arrivo neanche lì Dimmi che non è un regalino Dai ce la fai No non è brutto Guarda cosa mi tocca fare a me Per arrivare Dimmi se poi ti piace Eh sì sì Ho già visto Ho già visto Un po' di lava Giusto così Pere È simpatico Hai visto? Ascolta stai zitto Devo rifarmi tutto il percorso Quindi non sto ne guardando te Sto andando dritta e basta Sei andato nella mia zona sicuramente Sì E io sono nella tua Non so ma così hai sprecato la lava Sei stato fregato Allora Adesso mi apro questo Ok Uuuu stavo cadendo Mannaggia Non ho neanche un blocco No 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 Sì? Muori? No non muori Cavolo Tutto a posto Tutto a posto Tutto a posto Ah devo rifare anche i cattus Io ho sentito un fulmine Io sono i cattus quasi adesso Ok Come faccio a risalire nella mia zona? Una prigione di lava Ciao Ciao bello Che bello poterla bloccare con i cubi No è stato un genio È stato un genio Si è messo un cubo per bloccare la lava E cavolo l'avrei dovuto fare anch'io Invece mi ha ucciso Perché non ci ho pensato? È un genio Un genio Bisognerebbe copiare le sue idee Ragazzi È bloccato Sono bloccato Sì sono bloccato Sì perché senza piccone non puoi romperlo Cosa sta succedendo ragazzi? Io sono ancora bloccato Sono stato salvato No ma che è salvato Adesso è bruci nella lava Allora praticamente ho rifatto tutta la strada Sono arrivata a una distanza Proprio a un blocco di distanza dal checkpoint Prendo il mio lucky block E mi fa un vuoto per terra Io cado nella lava E muoio E devo rifare di nuovo tutto da capo Non è possibile Ragazzi ho trovato un modo per superare i cattus facilmente Come? Mi piazzo un blocco al centro Ah e si distruggono È vero Vabbè Beh io sono andato avanti senza blocchi Ma anch'io sto andando senza blocchi ormai Ok ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Te sono caduto nel vuoto Non ci credo Beh io e Ferre stiamo risalendo tutto adesso E quindi alla fine Sì stiamo rifacendo tutto pure noi Potete leggere un attimo la chat 3 2 1 Ops Qualcuno è arrivato al checkpoint Eh ma non vale usando il mio percorso eh Eh no Spesso sono tornato nel mio caro Sapete che dopo il checkpoint c'è una discesa ripida strana? Mmm bello No ma Non so Come si fa? C'è tipo dell'acqua? Eh lo spero Se è molto ripida Spero ci sia l'acqua Ehm Ale Dimmi Allora dobbiamo tipo saltare 50 blocchi di altezza E atterrare in un solo blocco d'acqua Ma come? No No non lo voglio fare Ve lo giuro Davvero? Sono davanti in questo momento C'è un solo blocco d'acqua in cui scendere lanciandosi da qua in alto Sto arrivando Ce l'ho fatta anche io finalmente Non avete idea di quante volte io sia dovuto morire per arrivare al checkpoint Guardate in chat Sì sì vieni a vedere adesso Guardare guarda Così ti passa quel sorrisino caro Ma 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 No no guarda bene Guarda bene Io sto guardando da lontano Io ho paura Lo vedi quel blocchettino d'acqua? Sì Facile no? Ci lanciamo nel vuoto tutti a tre? Vai Vai Due Due Uno Via Vai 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 No Io sono vivo baby Ma come? Non è possibile Ce l'ho fatta Ascolta lo uccidiamo Continuiamo Sì lo uccidiamo Lo uccidiamo Bene ragazzi per oggi è tutto La seconda parte del video Ve la lascio a martedì prossimo Ci sarà un finale inaspettato E tantissime altre risate Ve lo assicuro Se vi è piaciuto lasciate un like Commentate e condividete Se non l'avete ancora fatto Iscrivetevi al canale Ci vediamo in un prossimo video Grazie e arrivederci Alla prossima